Gli grignano i denti piccolini dalla fame che hanno, guardateli come mangiano, ha pure la cotina gonfia come se non avesse mi disse il cibo, sono affamati sti gattini, lei prende un bocconcino di cibo e scappa come una gattina a randaggia talmente gli è mancata la pappa piccola, guarda ringhiano pure, amore ci sono due ciotoline per tutte e due, tutte e due potete mangiare, tieni amore, affamati non hanno mai visto cibo in vita loro, affamati guardate com'è la paura di restare senza pappa, guardate quanto sono piccoli in confronto al mio piede, ora io gli pulisco la gabbietta, guardate che fame che hanno, affamati poverini, pello rizzato che non hanno mai visto cibo in vita loro, guardate com'è proprio la fame, la fame brutta, la fame brutta, guardate come mangiano, non hanno mai visto cibo, poverini, assamati, perché già rispetto a ieri vanno molto meglio, guardate ora come so che la mia vicina ho paura che io lo rubo, sicuramente non avendo mai mangiato, poveri piccini,